Ehm, ma che ho sopra il colletto? Ehm? Petta di falla Vieni qui Ma cosa fai? Cosa fai? Ti tira! Ma non mi tenere la mano, vai! Ah, non sto bene, sto qui Com'è Moro? Bello stai tranquillo Bevi mai l'acqua Ahia, mi si è staccata la mano Mi si è staccata la mano Fai pure di stretching Moro Non puoi sì, non puoi sì Moro aiuto I baffi, i baffi I baffi Ehm? Ehm? Che cazzo Gli occhi, gli occhi! Gli occhi Che si fai un cazzo? Che cazzo Che cazzo Gli occhi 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 eh? ah no! devi buttare fuori! non ti va a buttare fuori! aiutami! marco! non mi sei alzato a dormire! non mi chiude! dai spri stai buono! dai che ti aiuto! scherzo io! che cuore ho fatto? marco spingilo! che marco stai buono! lo prendo lo prendo! moro? c'è problema la schiena con me! tutto è comodo! ma sono vivo! ancora sono niente niente dai moro vendicalo! non sono io! non sei tu... malumpa staccato! che cappella è in mano quello? di chi è questo cappello? di chi è? è il tuo signore! 3 2 1 vai! aia marco marco! aia marco marco! aia marco marco! aia marco marco! aia marco puttana! aia marco puttana! riposiamo un attimo! aia! ma dai! ma stavo lì io! calcina la faccia così tra di mello! marco! sono un liquid! aia marco! aia marco! aia marco! il piccoletto ti spacco la faccia! dai! aia marco! aia marco! aia marco! che gommita è scivolata! non ho capito ancora come si danno i pugni! non viene comunque! allora! bicchiettano! cosa fai con un po' di caaa! bada! ti spacco la faccia! ti spacco! ti spacco la faccia! dai ciò che fanno! zidani! zidani! Oh perché razzi? Di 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 di... Aiiiiiii Di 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 AIA- Che palle Non so come si fa Eh? Allora? Aia Allora.. come si... hai il cretino? Questo è violento Oh ma basta! E' porno, e' porno questa cosa! Allora! Cattino! Cosa faci? C'è inchiestrato tutto! Il ca! Il ca! Il ca! Il ca! Aia! Cattino! No! Cattino! Cattino! Ma non mi rida che cuglie! Veloce, spettino, vorremmo giocare! No! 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 Caputana! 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 Cattino! Io sono inchiestrato! Lasciatemi! Dalla terza coppa! Niente! Picchia, ufficio, picchia rosso! Dalla terza vozza! E scatino! Allora sono un po' vince구! Ahhahahahahaa! S inner sleep! Guarda il Luke! lo so violence! Esatto! Dai! Stratete! N��li calci! Dale calci neva il ca! Bravissimo! Buttalo! Vada il piedino! Hoito lì! Quel piedino! No, no! Bravissimo! Canfacuto! Vada le loro cosiожетà! Cattivize! Ognuno è morto! Nii! AIA! Tutti quanti! Che mi ha spinto giù, scusa! Io ci sono morto ch'io, non tu... AIA! Perché non ho preso io la tega, scusa! Ma coglione! Ma tu è superficiale! Che cosa ho fatto adesso? Che cosa ho fatto? Che non ho visto, sempre particolare, questo che... Ma prego! Ha cappellato incredibile! Io non lo so fare, scusami! Eeeh cosa succede? Terza cosa! AIA! Che cosa ho fatto? Che ho fatto? Provinissimo! AIA! E' liquido! AIA! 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 AIA!